Sì Tu vuoi mettere una birra? No, non stiamo a chiudere. Tophia! Ma che me conosci? Questo lo conosci? Si chiama stronzo pezzo de merda, non me fa bere? Beh, se voglio su questo. Ma te bevi la sambuca, lo sai che non mi piace. Ma che stai col furgone? Beh, sì. Ce l'avrà una birretta? Sei... Ti sembro diversa? E non ti va bene? No, anzi. Sei bellissima. Davvero? E che famo? Combinamo con mi padre, si sposamo e andiamo a lavorare alla salsamenteria? Sì. Hai sempre una modella? Io non lo sai, ma io ho fatto pure una modella. Per i pittori, per i pittori quelli che stanno all'Accademia delle Belle Arti. Mi dicevano mettete così, mettete cosà. E mi pagavano questa così per due ore. Non ci riesco più. Il corpo ce l'avrei, eh. Però la sta ferma mi piace una cosa. Che te lo vuoi fare giro in macchina? Anzi no, ti porta una festa. C'è sta uno che c'ha una villa che manco lui sa quanto è grossa. Se beve. Ma c'è tutto. Sì, però viene anche st'amico mio. Che è tu a sta Ferrari? Viaccia dietro, niente. Sì. Sì. Sì.